Non è che il biglietto su Deno è quello che vingi? Si vingono i soldi. No, ma lei quella lo deve dare. E noi chiediamo di un tabacchino ora? Non lo so papà, io ho più calcivare se lo vuoi sapere. Mi scusi ma lei dove sta andando? Che fa mi lascia qua? Scusi me lo da un passaggio? Un passaggio? Certo. Vengo, vengo. Vengo. Giro? Ah ho pensato che lei è una persona affidabile, non ho paura se mi da un passaggio. Che ne so se si sfida glielo do il passaggio. Mi fido dai, specialmente che ha gli occhiali. Ah ok. Le persone con gli occhiali sono tutte quante brave. D'accordo. Per abbassare è W per farlo più... ... ... ... ... ... ... ... ... ... Dica! Eh io volevo un passaggio. Sì vuole un passaggio? Sì. Se me lo davo un passaggio mi avrebbe fatto veramente un piacere. Come devo andare lontano? Ah. Se lei va dalla stessa parte. E vediamo, vabbè se... Io vado verso nord, lei? Io... ... ... ... ... ... ... ... ... ... Ok va bene allora posso salire? Grazie. E salvi salvi. E salvi salvi. Dica dica. Senta mi scusi guardi io avrei bisogno un passaggio. Lei è... ... ... Gentilmente disponibile. Che ne so, sembra simpatica dove deve andare? Io devo andare a sud diciamo verso l'Etiopia, lei... Ma dovevo andare in un'altra parte però dopo che è simpatica magari un po' di tempo c'è e posso fare il giro... Fai il giro dall'Etiopia e poi ritorna? Sì Ok Venghi, venghi Io la vedo con gli occhiali, mi sembra una brava persona, di lei mi fido Vabbè Non ho paura Ok Tito Salve Dica, dica Mi scusi, io avrei bisogno di un passaggio Se lei era così gentile da offrirmelo, diciamo Sì, vuole un passaggio, ma dove deve andare? Sì, oggi sono particolarmente fortunata Siccome forse ho vinto 1.000 euro, magari la pagherei dopo Andiamo allora Lei mi ispira fiducia, mi ispira fiducia Ah, bene, bene, bene Andiamo allora, andiamo a ritirare Andiamo a ritirare questi 1.000 euro Salga, salga Posso venire? Manca quanto spisa sto sportello Mi scusa, lei gli pensa pesante questo sportello della macchina, lo sa? Sì, ora lo leggeriamo, provvederemo Andiamo Commettere un'apertura elettrica, automatica Perché sai com'è il braccio? Si stanca Una macchina virile per uomo Ok, andiamo Dove andiamo allora? Andiamo A ritirare questi soldi In Etiopia? In Etiopia, vado verso sud io Ok Ok Ok, ferma l'altro Che è venuto Che è venuto Però hai parlato perché questo è il punto quando ancora non sei in macchina Hai detto una parola Cosa ho detto? Ho sentito una parola Ok, pressione leggera Andiamo Andiamo? Ce la fai a spegnere, basta premere leggero Cosa? Premi leggero il testino e si spegne Leggero? Sì Leggero Wow Vero Giri dall'altro lato Sì Chissaggio per fare qualche cosa mentre uno scende Dico che sei tranquillo come se io non ti stavo riprendendo Ah, sì, infatti No, questo Ma ora stai riprendendo a me? E certo, così facciamo completo Si vede anche Si sente la voce Ma che faccia c'è? Chi è questa qua che fa l'inquadratura? Io le ho fatte tutte queste inquadrature Non ci sono figure nascoste in questo film Sono stata io Ma entriamo Vediamo lì L'entrata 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 Sono sciolta dentro questa macchina Non si fa il sole Ma nonna, stanno bruciando queste cose E' chiamato qualcuno Pronto? Ciao Marco Io sono in macchina ora in questo momento Devo accompagnare un'amica Sì E mi puoi chiamare fra un'ora E poi mi libero Va bene Come mi libero ti chiamo Va bene Ciao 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 Hai visto Fabio? Era ten giù tocca la pennina Sì però Questa è una casca Potremmo mettere un po' di scocci Questa così Qua Qua Questa qui Questa potrebbe essere pronta Però casca e peggio Come si è doveva poter Mi era fatta la pennina La G E pure la N qua Doveva essere la G Doveva essere la G Però è C Perché ora l'ho Certo l'ho pulito Appunto Più di tollo c'è ogni cosa Eh infatti Perché era E' normale Eh Me lo lascio per ricordo Questa è una forte Tutte chi le aveva ogni vuota Mi prendono fuoco la mia Poi viene troppo grande E non me lo esce E tu l'hai zoomato piccolo? Che caspita fischic Nostarici sono ora E tu le aveva ogni vuota Questa è un po' di cibo Questa è un po' di cibo